I giovani scelgono la qualità della vita, la soddisfazione professionale e il mondo del lavoro cambia pelle. Un'inversione di rotta registrata dai dati elaborati dall'Ufficio Studi di Confartigianato Imprese Veneto su fonte Alma Laurea. Rispetto al 2019, i diplomati oggi desiderano più tempo libero, più indipendenza e autonomia e più flessibilità oraria. Il contratto a tempo pieno tradizionale perde attrattività, meno 14,7% in 5 anni, e torna a salire, seppure lentamente, la voglia di lavoro autonomo, più 2,8%. Un segnale importante per l'artigianato che da sempre fa del mettersi in proprio una cifra identitaria. Nel frattempo anche la mappa dei mestieri si ridisegna. Secondo i dati Infocamere elaborati dall'Ufficio Studi di Confartigianato Imprese Veneto, che ha calcolato il tasso di sviluppo degli ultimi 5 anni per mestiere, crescono le imprese artigiane in ambiti legati al benessere, alla mobilità urbana e all'innovazione digitale. I settori analizzati sono complessivamente 64, tra questi 21 evidenziano un tasso di sviluppo positivo nel periodo considerato da gennaio 2020 a marzo 2025 e rappresentano il 45,5% del totale delle imprese artigiane della regione. I settori con i tassi più elevati risultano essere la logistica, più 56,3%, il cinema e gli audiovisivi, più 34,6%, l'estetica, più 21,6%, le imprese di polizia, 21,2%, le imprese del verde, più 18,5%, l'ICT, più 17,9%, il restauro, più 16,5%. A soffrire sono invece molte professioni tradizionali, soprattutto nel comparto manifatturiero. Ma stiamo vivendo un momento di cambiamento positivo, nel senso che abbiamo categorie all'interno del mondo artigianale che aumentano e altre che diminuiscono. Questo è legato soprattutto a una cultura nuova di vivere la società. La viviamo noi come imprenditori, la vogliono i nostri dipendenti, la vogliono i nostri giovani. Ecco che quindi questo legato più al tempo libero, più allo stare insieme in una qualità migliore sociale, ecco che ci accorgiamo che abbiamo categorie economiche all'interno nostro che salgono piuttosto di altre che hanno un calo. Salgono l'estetica, quindi sale quel mondo che vuole mostrarsi di qualità della vita, di star bene, piuttosto ad altre attività più legate magari alla fatica, più legate a tempi lunghi di lavoro, che può essere il fabbro, può essere l'elettricista, attività quindi che ti impongono orari e modi diversi. Ma io sono convinto che queste differenze trovino nel futuro un comune denominatore dove non ci sia più questo, ma ci sia più che altro quella voglia per i giovani di trovare un lavoro, un'opportunità per dare spazio al loro tempo libero, ma soprattutto all'aspetto economico e sociale delle loro famiglie.